Oh oh oh, sape l'ulti stigui, sape l'ulti stigui, e vedere segnare a Mauri. Oh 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 oh, oh oh oh, sape l'ulti stigui, sape l'ulti stigui, e vedere segnare a Mauri. Grazie a tutti. La manita! Oh, c'entrano più nomi! Oh! Oh! Oh, c'entrano più! Oh! eeeh! Kiron Santasciolo e Tinoe! eeeh! Kiron Santasciolo e Tinoe! eeeh! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti